Partiti Ale! Oh! Incredibile Ale! Guarda, hai visto come si aprono le porte? Ad Ali di Gabbiano? If he doesn't touch anything, you can put him in the seat if you'd like. Ok. Il serpentone proprio. Ma Lucas. Dai. Dai. Le Maserati, la numero 8 e la numero 1. La KTM, guardala. Cosa dici Ale? Come hai riconosciuto che è una ginetta questa? Zeller dall'attacco col carro, vediamo, si butta dentro Zeller. Subito dentro il secondo, Zeller passa adesso. È il vincitore Zeller, Ale. Ti aspetta il suo trofeo adesso. Per la Mercedes. Vincitore numero 44, Ale! Popò, te l'hanno regalato, questo ce lo portiamo a casa! Ma sei su una Mercedes Dallara? Senza casco tu guidi così? Ah vabbè. Ci vedi con l'alo, Ale? Ti piace il quad, Ale? Mercedes numero 15 prima. Si è fermata la 15 proprio davanti a noi. Si festeggia, andiamo sotto. Guarda che già stanno entrando in macchina. È il momento della gara del GT World Challenge, Ale, andiamo a prendere posto in tribuna. Subito incidente in partenza, un disastro. Eccolo, eccolo, scende. Ah, arrabbiatissimo! Davvero un disastro. Ancora scalda le gomme, Wirtz! Un grande vantaggio della 32, passano! È il momento dei pit stop! Ha vinto la 32 Ale, così con la full corsiello è finita. Eccoli che passano. Secondo Feller e terzo Luca Sauer e Maro Engel, Ale. È finita la gara. Eccola, è passata, è tutta danneggiata Ale. È quella che ha avuto l'incidente durante la gara.